Oh, il cappellaio matto! Hai pianotizzato! Un altro colpo! Attendo Bruce Wayne, vatti a cambiare! Già fatto, meno male! Una serie di zombie pianotizzati! Il cappellaio matto colpisce ancora! Cosa insevo per Batman? Sarà una vittima stavolta? Oh no! Lo scopriremo a breve! Batman, stai attento! Un altro colpo! Un'altra vittima! Batman, sei nei guai! Bang! Sbang! Bata sbang! Boom! Sbang! Oh oh! Ce la farà Batman stavolta? Lo scopriremo a breve! Ero fan! Uh-huh! Ero fan! Ho! Oh, mi, ma quando ci metta finirà? Stai finendo, capo. Un altro poco e ci siamo. Minchia, ma sì, ciò più lento. Oh, e dammo tempo. Guarda, mi asciugge il petto. Ui, sudore, si squarano. E muovete. Solo un attimo, non lo vedi che sto completando la mia opera? Dammi solo un attimo, minchia, che questo sì. Sì, ma basta così. Lasciala così com'è. Forza, muovete. Minchia, dammi tempo a finire, io sono un'artista. Minchia, che sto stranando così. Forza, prima, devo fare un altro colpo. Tu che ne dici? Sacco mia. Vedi? Allora, va a tenere di là. Sacco mia. Aiuto, Batman, aiuto. Aiuto, muu. Te la farà pagare Batman. Batman. Di rabbia. Ma, dannazione, oh, porco giuda, scappiamo. Non te la farò finire, liscia. Urca. Batman. Robi, se non ti preoccupare, ci stanno io qui. Freghiamoci a battere la mollina di casa. Spacchiamoci a battere la mollina. La spacchiamo, la sentiamo la radio. Ma cos'è? Che cos'è? Mia, la facciamo affumicare. Ma chi ti ha dato la patente capo? A mollina, scappiamo. Sono tutto disgraziato da sorte. Fottetine. Adesso a mollina. Se hai ragione Robin. Forza Batman, a mollina. E ben modemmo, mia, di pezzo sì. Aspetta Batman, ascoltarmi. Perché farà così? Non farà così. Calma.